Non lo devi combattere il tempo Non è una guerra ammazzare il tempo, rubare il tempo Non serve a niente Col tempo ci devi convivere Col tempo ci devi convivere Quattro anni Che cosa vuole che sia? Ma allora Allora io rischio di rimanere qua giù tutta la vita I suoi quattro anni non sono niente caro tenente Non sono niente rispetto a tanti altri che sono qui da una vita intera Io posso considerare il suo caso con la maggiore benevolenza Posso favorire una sua giusta aspirazione Ma di certo non posso venire meno alla giustizia Ma che cosa sta qua bene? Dottore, dottore io sto bene Lo so, cosa credevo? Io sto bene Io sto bene e voglio rimanere Rimanere qui alla fortezza? Non vuole più partire? Che cosa le è successo? Io non lo so Ma non posso più partire Buttiti via quella carta Da quanto tempo lei oramai è qui? Sono qui da quattro anni Quattro anni È rimasto tagliato fuori dal mondo Nessuno si ricorda più di lei Ritorni fino a che in tempo? Ne ho visti già altri A poco a poco hanno preso l'abitudine della fortezza Sono rimasti imprigionati qua dentro Non sono stati più capaci di muoversi Vecchi Vecchi a trent'anni Lei invece, tenente È giovane Ha tutta la vita davanti Vecchi a trent'anni Vecchi a trent'anni Vecchi a trent'anni